Oh, mio Dio! Questa, dobbiamo ballarla? Intendi noi due? Oh, no, io... Io non sono capace. Mai porsi dei limiti? No, davvero. Dai, avanti, andiamo! No, tengo lo sguardo basso e... Sì, qui sono i miei passi. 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 Sì, qui è il mio Dio! Sì, qui è il mio Dio! Sì. Sì! Sì!